Saluto, cosa di lupo, falcone, sottano, corona, mediano, porta di ferro mezzana, detti di cichiale, posta di donna, sguardo, tutta porta di ferro, barata, in arme, barata, templare in attesa, punta alta, templare in difesa, falso, templare in attacco, a guando imperiale, HAH! Trova mia, saluto, trova mia d'armi di ricoccio del giocatore, non vincere a questo caverè! Oh! Grazie. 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti